Non tamo come se fossi rosa di sale, topazio o freccia di garofani che propagano il fuoco. Tamo come si amano certe cose oscure, secretamente, tra l'ombra e l'anima. Tamo come la pianta che non fiorisce e reca dentro di sé e nascosta la luce di quei fiori. Grazie al tuo amore vive oscuro nel mio corpo il concentrato aroma che ascese dalla terra. Tamo senza sapere come, né quando, né da dove. Tamo direttamente, senza problemi, né orgoglio. Così ti amo, perché non so amare altrimenti che così. In questo modo in cui non sono e non sei. Così vicino che la tua mano sul mio petto è mia. Così vicino che si chiudono i tuoi occhi con il mio sonno. Ivan e Marina che siate sempre affascinati da questa nuova vita.